Ciao a tutti, Virus101 di nuovo ai comandi, finalmente andiamo a produrre un nuovo video su Elite Dangerous. Come da titolo, come avete potuto vedere, parleremo delle navi large, è un argomento su cui ho riflettuto molto questo periodo di, diciamo, inattività a livello di produzione video, una cosa anche di cui mi scuso con tutti i frequentatori, tutti i subscriber del canale. Purtroppo sono stato fagocitato da una marea di impegni assolutamente inderogabili, quindi ho dovuto prendere un attimo una pausetta, ma non disperate, sono qui, sono tornato e pronto a fare questo e altri video su questo ovviamente, e anche altri giochi, perché c'è qualche sorpresina, chiamasi PUBG, in arrivo, e lo vedrete a breve nel canale in una playlist dedicata. Quindi bando alle ciance, andiamo subito in topic. Quindi cosa andiamo a vedere? Come da titolo dicevamo, le navi large, è un argomento abbastanza ostico e difficile da affrontare all'interno del gioco. Perché? Perché ci sono tanti costi, tanti parametri, tantissime cose da valutare, e cose che ovviamente sono riuscito a dare un attimo un occhio in questo periodo. Mi sono fatto due o tre pensate e insomma volevo condividere con voi sia queste pensate che inizialmente appunto l'acquisto e il primo outfit di una nave large. Ma per fare ciò ho bisogno del supporto di internet, quindi andiamo a vedere un attimo velocemente su una pagina web alcune considerazioni sulle navi large. Eccoci qui, perfetto. Quindi, come vedete siamo su una bella pagina del browser. Sì, ho scelto un tema a titolo anime in questo caso per questo video, quindi ringraziamo anche il nostro buon Simon di Gurren Lagann, e procediamo oltre. Allora, oltre in che senso? E Tornando in topic, perché le navi large? Allora, è una domandona enorme. Le navi large perché sono fighe, sono belle, sono grosse, hanno tante cose, ma purtroppo d'altro canto costano tantissimo. Quello che mi ha sempre fermato dall'acquistare una nave large finora fondamentalmente è stato il discorso del jump range. Jump range assolutamente osceno e nonché ridicolo, perché sinceramente, una cosa ovviamente è una mia personale opinione, e i jump range e le navi large li ritengo un po' un insulto, diciamo, ai giocatori. Uso una parola forte perché tutto il tempo che serve per ottenere una nave large, inserire dentro tutta la parte ingegneristica, quindi il potenziamento dei moduli, eccetera, eccetera, ci ritroveremo con delle navi che hanno un jump range che è di 17, 20, arrivare ai 30 light years è già tanto. Lasciate perdere se vi dicono che un'Anaconda può arrivare ai 60 light years, è vero, nessuno questiona su questo fatto, però attenzione, ci arriva, ma è una nave di cartapesta che vola per lo spazio, quindi vi costerà almeno 100, 100, 120 milioni e tutta l'ingegnerizzazione che ci va dietro. Non potrete portare dietro nessun modulo, sì, farete i 60 light years, ma sarete completamente vuoti, quindi un foglio di carta che viaggia per lo spazio. Vi tirano due colpi, vi tirano giù con niente, anche una cerbottana caricata a palline di carta praticamente, quindi giusto per capirci. Quindi è vero, fanno tanto jump range, ma solo l'Anaconda è in quel determinato contesto. E sì, andiamo a vedere un attimo alcune cose velocemente. Allora, eccole qua. Size large, eccole qui. Vedete, qui abbiamo un Anaconda, qui un Beluga Liner, qui un Federal Corvette, Imperial Clipper, eccetera, eccetera. Queste sono tutte navi large fino al Type 9 Heavy. Allora, quello che ci salta subito all'occhio è dove l'hanno messo? Dove l'hanno messo? Dove l'hanno messo? Agility, Hard, Hull, Speed, Boost, Armor, Shield, Speed, Boost, Jump. Eccolo qua. Allora, come vedete, l'Anaconda parte da un 41.4, che è un valore di tutto rispetto, secondo solo al Diamond Back Explorer. E qui già dovrebbe suonare un campanellino d'allarme, cioè una nave che costa 1 milione e 8 contro una che ne costa 146 milioni, ed è comunque leggermente inferiore. A scendere ovviamente, perché più cose caricheremo all'interno della nave, più questo valore scenderà. Non parliamo poi per esempio del Beluga Liner, che ovviamente è una nave che dovrebbe essere fatta esclusivamente per i viaggi lunghi, visto che è una nave di trasporto passeggeri. Invece no, anche questa ha un jump range di partenza di 30.1 light years, quindi ora che mettete i moduli e altre cose, questo valore sarà difficile da tirare su. Non è che non si può tirare su, ovviamente, però, sinceramente io mi aspettavo decisamente di più da una nave large. E oltre quello, insomma,
cosa si va a vedere? Si va a vedere un attimo il discorso costi. Prendiamo anche il sito Alpha Orbital che ci consente di fare un po' di confronti. E allora, che cos'è? Allora, prendiamo un'Anaconda. Ovviamente avrete capito che andremo a puntare questa nave, ci sarà un motivo, è una nave large, heavy multipurpose, quindi molto versatile, questo è un dato di fatto, una nave versatilissima, costa 146 milioni di crediti, però attenzione, con 7 milioni di credito di insurance dopo tutto il resto dei dati. E alcune considerazioni, sì, perché allora andiamo a vedere a confronto di un Python, nave che ho avuto modo di provare, un'altra Heavy multipurpose, chiamiamolo come vogliamo, è una nave medium. Nave medium, quindi un po' più piccola, costa un terzo, quindi 56 milioni di crediti. Andiamo a vedere il nostro bel max jump, come vedete passiamo da un 30.57 a un 41.43. Allora, da mia esperienza personale sto cominciando a pensare, a ponderare che il Python sia una nave assolutamente inutile. Sì, mi direte, ma sei pazzo? No, una nave fichissima, sì, è una nave bella, una nave versatile, l'ho usata, l'avete vista anche nei video precedenti, ma quanto mi costa l'outfitting di un Python? Tanto, parecchio, tantissimo. Mi conviene passare direttamente ad un'Anaconda. E dopo vedremo anche come, perché direte sì, ma costa tantissimo, ma attenzione, con una spesa di poco superiore a un Python completamente affittato a grade o similare, possiamo permetterci un'ottima Anaconda, non a grade ovviamente, però un'ottima Anaconda già in mano e ovviamente con tutti i vantaggi del caso, unitamente già a un jump range superiore, perché comunque avremo un jump range superiore del Python, perché il Python equipaggiato andrà sui 20, 22, 24, a meno che non fate qualche acrobazia con gli ingegneri, chiamiamola così. Altri navi large come si parlava all'inizio, vediamo in comparazione subito una Federal Corvette e un Imperial Cutter come anche da grafica del video. Allora troviamolo, dove l'hanno messo? Eccolo qui, tre navi large tra le tre più ambite, poi ovviamente ce ne sono anche altre. E a cosa servono? Combattimento, Federal Corvette. Trasporto e un po' di bounty hunting, combattimento e altre cose generali l'Imperial Cutter, però attenzione perché è un super heavy multipurpose, ha un costo esagerato e un jump range secondo me assolutamente bassissimo, che rende quasi inutile il cutter, a meno che non fate grossi trasporti o altre cose. Poi ovviamente è cioè, si torna sempre sul discorso, è una decisione personale, cosa ci devo fare e come voglio farlo, quindi dopo ognuno ha le sue preferenze. Sinceramente a me il cutter non mi ha mai entusiasmato più di tanto, quindi direi a mio avviso se dobbiamo fare missioni vario tipo Anaconda, dobbiamo andare a combattere un bel Federal Corvette e nessuno ci sposterà mai da di qua. E questo un attimo tanto per appunto una considerazione e un confronto tra queste tre navi, unitamente al confronto con il Python. Purtroppo io sono rimasto incastrato con quella nave lì e l'ho provata, è una nave buona, niente da dire, ma ha un costo spropositato. In confronto a che cosa? A questa configurazione dell'Anaconda. Adesso vediamo se ho preso quella corretta. Sì, perché? Perché anche a fronte di una spesa iniziale abbastanza grossa, come vedete, rimanendo su circa 200 milioni, che è poco più, 20-30 milioni in più di una buona configurazione di un Python a grade, possiamo già passare alla nave large completamente equipaggiata, completamente o quasi. Perché? Perché avrà bisogno di una bella ingegnerizzazione. Allora, diciamo questo sarà il nostro scopo iniziale, quindi a fronte di una spesa di circa 200 milioni possiamo permetterci, secondo me, un'ottima Anaconda nel momento in cui la ingegnerizziamo, perché finché questa nave non è ingegnerizzata sarà buona, perché comunque è sempre una nave large, abbiamo degli scudi un po' bassi, non sono male ma sono molto bassi, perché sono solo un 7D, dopo capiremo anche perché, e ha un jump range ridicolo e una buona integrità, perché ha 945 di scafo, quindi diciamo per cominciare può andare benissimo. Se non siamo rank elite o similare, direi che questa cosa può andarci benissimo. Allora, cosa
cosa caricheremo? Ovviamente moduli molto D, e quindi come vedete 8D Power Plant, 7D Thruster, 6A Frame Shift Drive, quindi questo è d'obbligo e sarà anche la prima ingegnerizzazione che andremo a fare, 8D Power Distributor, 8D Sensor, quindi come vedete 7D Shield Generator e dopo un po' di moduli, quindi il Vehicle Hangar, Surface Scanner, insomma poi un po' a piacere un attimo cosa fare qua. Armi a cazzettate, quindi qui ne abbiamo di ogni tipo, beam laser, multicannon, burst laser torretta, pulse laser e burst laser nuovamente a torretta. Ma sì, qui potrei mettere anche un altro pulse laser a torretta, tanto non mi cambia assolutamente nulla. Eccolo qui, sono armi small, servono un attimo uomo fuoco di copertura. Shield booster come se piovesse, qui possiamo metterne anche altri, tanto chi se ne frega. Ovviamente tutti questi shield booster come vedete ci mandano fuori i consumi nella maniera più totale e assoluta, quindi la cosa che andremo a fare successivamente all'acquisto di tutti questi shield booster sarà praticamente spegnerli completamente, li disabilitiamo e come vedete rientriamo all'interno dei parametri. Perché? Perché a questo punto ovviamente dovremmo scegliere le parti di ingegnerizzazione. Le parti di ingegnerizzazione che andiamo subito a caricare all'interno del nostro video, in cui andiamo a vedere, saranno sì, le avevo già visualizzate, scusate, saranno queste. Allora, cosa faremo? Un 8D Power Plant Overcharge grado 5, un 7D Thruster Dirty Grade grado 5, il Frame Shift Drive Increased Range grado 5, ovviamente. Poi, se ci avanzerà tempo, potenzieremo anche Power Distributor e quello che ci va dietro. E lo Shield Generator è un'altra buona cosa da potenziare, perché? Perché ci dà la possibilità ovviamente di avere dei benefici dovuti al fatto che resisterà di più. Quindi io direi un bel Thermal Resistance grado 5, diamo un bel best, quindi ci aspettiamo di ottenere delle buone cose ed eccolo qui. Quindi come vedete dopo il potenziamento avremo un bel 1078 MJ di shield e 945 di integrity, perché a meno che non andiamo ad inserire uno structural reinforcement tipo un 5D Hull Reinforcement Package, non andremo molto su con con lo scafo, quindi con la resistenza, perché siamo in lightweight. Perché non faccio queste cose qui? Infatti adesso lo togliamo subito, perché come vedete in questa configurazione riusciremo ad ottenere un decentissimo 37 light year di jump range, più o meno circa, perché tutto dipende dai roll che si faranno in fase di ingegnerizzazione. Comunque, come vedete abbiamo tutti i nostri belli shield booster attivi a questo punto qui e tutto all'interno dei parametri di potenza del generatore, quindi ne avanziamo anche un altro po'. Come vedete il costo è di circa 190 milioni di crediti e non è male, considerato anche il fatto che andremo a comprare tutto nel sistema di Li Yong-Rui, avremo anche un 15% di sconto, il che vuol dire che risparmieremo intorno ai circa 30-40 milioni, insomma alla fine non è male, non è male. E altre ingegnerizzazioni invece che si possono fare secondo me è un bel heavy duty sugli shield booster, come vedete eccoli qua, come vedete come spingono già tutta la parte di scudi senza però d'altro canto consumare troppo. Eccolo qui 5 best, andiamo a prenderci qualcosina di buono, quindi continuiamo heavy duty 5 best e andiamo avanti, ne abbiamo altri 3 e come vedete siamo già a 1607 megajoule, ok, di difesa dello scudo a partire da un semplicissimo 7D shield generator. Considerate anche che ha un 40% circa ovviamente di thermal resistance aggiuntiva dovuta al potenziamento sugli shield, quindi io direi che secondo me come outfit è più che decente e andiamo a finire un attimo, vediamo un attimo se riusciamo a starci dentro, così facciamo tutte le cose fatte bene. Heavy duty best, dai facciamo anche l'ultimo, dai tanto visto che ci siamo chi se ne frega, heavy duty best, eccolo qua. Alla fine cosa abbiamo? 2136 di scudi con un normalissimo 7D shield generator, quindi come vedete consumi sono ampiamente entro i margini e il nostro overcharge 8D power plant è più che sufficiente ad alimentare tutta la nostra nave senza richiedere un rene per l'acquisto di un 8A che come vedete costa una cosa, cosa
162.586.490 crediti, quindi un 8A Power Generator costa addirittura anche più di tutta la nave, ok? Quindi ringraziamo l'8D Power Plant, unitamente al fatto che ha una massa bassissima, 64 tonnellate, a differenza di cosa? A differenza di, eccolo qua, 16 tonnellate in più, quindi 80 tonnellate del grado A, 128 quel grado B, ma lasciamo stare, e altre 16 tonnellate il grado C. Il grado C e il grado A hanno mediamente lo stesso peso, hanno differenti prestazioni. Comunque questo vale mediamente per quasi tutti i moduli. E detto questo, come potete vedere, questa è la lista degli acquisti. Non preoccupatevi, lascerò la build all'interno come link nei commenti, quindi dopo potete andare a vedervela e nel caso anche a sistemarla e a regolarla. Quindi se volete passare a una bella nave large, una Anaconda configurata in questo modo può essere un ottimo inizio. Vendetevi il Python, vedetevi magari le altre navi, fate un po' di missioni, tenetevi i 200 milioni circa per l'acquisto, più un'altra cinquantina di milioni, ma anche una ventina di milioni per un paio di rebuy per l'insurance, se proprio dovesse succedere. Quindi, detto questo, di nuovo bando alle ciance, andiamo e iniziamo il nostro percorso. Ovviamente nel primo video non vedremo tutta l'ingegnerizzazione, magari lo vedrò un po' più avanti, anche perché non ho fatto il controllo prima, non ho tutti i materiali che servono. Spostiamoci quindi su questa configurazione, come vedete il costo è sempre lo stesso, è la stessa identica configurazione senza le ingegnerizzazioni. E bene, basta. Allora, basta dati da pagina web, torniamo all'interno del gioco e andiamo a vedere cosa e come e dove soprattutto andare a fare il nostro acquisto della nave large. Eccoci qui. Allora, come dicevamo, dove andare ad acquistare? Allora, ovviamente, assolutamente, senza nessun dubbio o riserva, sistemi che sono collegati scusate, sotto l'influenza di Lee Yong-rui. Perché? 15% di sconto su ogni modulo, scusate, ma su 150 milioni di nave mi stanno bene in saccoccia, piuttosto che non buttarli alle ortiche, come si suol dire. Quindi, il sistema che io ho selezionato si chiama DIA Guandri, come vedete appunto all'interno delle grafiche, insomma all'interno del gioco. DIA Guandri perché? Perché ha le navi large, è vicino a molti altri sistemi che hanno poi tutti i vari moduli. Quindi adesso con un po' di trepidazione andiamo se ci arriviamo, sì, eccoci qua. Andiamo nei nostri bellissimi Starport Services e cominciamo ad andare a fare l'acquisto. Quindi prima cosa, come sempre, andiamo sullo shipyard e vedete ci sono ben 15 navi all'interno di questo sistema. Allora, visto che ci siamo, andiamo a scorrerle un attimo tutte. Insomma, le prime navi small, come vedete, hanno il Diamond Scout Explorer, l'ASP, cosa hanno? L'ASP Scout, ok, sì, Vulture, hanno anche l'ASP Explorer, quindi hanno anche l'Orca, il Python, il Type 9 Heavy, e come vedete hanno tante belle navi interessanti, il Beluga Liner anche per chi volesse, e dopo infine il nostro amicissimo Anaconda. E come vi dicevo, come potete vedere, qui costa solo, per modo di dire, 124 milioni di crediti. Quindi abbiamo già risparmiato cosa? Abbiamo già risparmiato più di 25, 22, cosa circa, milioni di crediti solo acquistando la nave. Quindi questo è bene perché ci consente anche di poter reinvestire questi soldini all'interno dei moduli. Allora andiamo bel purchase options. Ovviamente non voglio vendere il mio fido scusate, il mio fido Diamondback Explorer, ma voglio fare un bello store, quindi metto la nave in shipyard, quindi metto la nave in garage e ci spendiamo questi sudatissimi 124 milioni di crediti. Quindi, yuhu, pronti? 3, 2, 1, via. Benissimo. Nave Anaconda acquistata proprio così in presa diretta e niente, eccola qui come si presenta. Come vedete già è molto diversa dal Python di prima, scusate, dal Diamondback Explorer di prima. Il cockpit è enormemente grande, ci sono ben 1
e 2 sedili, quindi anche ovviamente supporto multicrew molto interessante, potete caricarvi gli amici e divertirvi tutti insieme. Vabbè, il nostro sedile di comando è sempre qui bello bellino. Togliamoci un attimo da di qua, andiamo a vedere nelle telecamere, vediamolo un attimo da fuori, così riusciamo anche a farci un attimo un'idea di cos'è questa nave. Quindi la vediamo da di qua, da di qua, da di qua, da di là. Eccola qui, qui la vediamo da fuori. I nostri supermotori posteriori, vabbè, qui ci dà un bellissimo dettaglio del landing pad, cosa che ci interessa tantissimo. Comunque eccola qui, la mega ciabattona spaziale, sì, perché ha la forma di una bella ciabatta. Ok, allora giriamoci un attimo intorno, visto che insomma dopo tanto tempo finalmente anch'io mi sono deciso, e dopo aver ovviamente essere riuscito a fare appunto i soldini necessari per, e tanti mi diranno ma sì, ma li avevi già anche da prima, sì, però sono sempre stato abbastanza combattuto nello spenderli su questa nave, proprio per i discorsi di jump range e i motivi che avevamo visto appunto prima. Eccola qui, finalmente ci siamo. Bene, cos'altro dire? A questo punto inizierò la mia trafila per l'outfitting, quindi visto che siamo qui andiamo subito a vedere se riusciamo a ottenere quello che cercavamo. Quindi andiamo a vedere nel core internal, come vedete abbiamo un 8E power plant, a noi serviva un 8D nello specifico, eccolo qui, 8D power plant, come vedete un po' più potente di quello che abbiamo, bassissimo costo di 5.118.000 crediti. Quindi tanto schiaffiamogli dietro questa cosa, no, facciamo un bel exchange, ok, che risparmiamo anche 2 milioncini dal modulo precedente. 7 thruster, vediamo qui, eccoli qua, 7 di thrusters, buying options, exchange, 1 milioncino. Come vedete non costano tanto questi moduli. Quello che costerà tanto sarà questo, soprattutto se ce l'hanno, eccolo qua, 13.752.000 per un 6A frame shift drive. E anche qua, sinceramente, cari signori della frontiera, potevate mettere qualcosa di meglio decisamente come frame shift all'interno delle navi large. Comunque, andiamo all'acquisto, spendiamo altri 13 milioni, buying options, ok, exchange. Ok, il life support, vabbè, insomma, non è indispensabilissimo, però almeno un 5D andiamo a comprarlo, per qualche minutino in più di ossigeno, qualora malauguratamente dovesse succedere qualche problema. 8D Power Distributor, abbiamo anche quello, quindi questo diciamo che a Diaguandra, come cazzo si chiama sto sistema, diciamo che per iniziare abbiamo praticamente tutto quello che ci serve. 5C Fuel Tank, ci va benissimo, capacità 32 è più che sufficiente, quindi Power Plant, Thruster, Frame Shift Drive, Life Support, Power Distributor e sensori ci siamo, e questa cosa è fatta. Optional Internal, allora andiamo a vedere subito di liberarci di questo 6E Shield Generator, andiamo a venderlo, via. Che schifo, non ci interessa. Liberiamoci anche di questo modulo. Sì, vabbè, ne abbiamo anche tanti altri, quindi possiamo venderlo tranquillamente. Ok, andiamo a vedere se riusciamo a trovare lo shield che ci interessava. Shield Generators, eccolo qua. 7B, 7C, 7D. Perfetto, eccolo qui. 1.016.000. Ci va benissimo. Tra l'altro il 7A non ce l'hanno neanche qua, quindi bisognerà trovarlo da un'altra parte. Buying option, buy, perfetto, abbiamo messo lo shield generator e dopo andremo a procedere con tutto il resto della configurazione. Empty military compartment, vediamo un attimo qui cosa possiamo fare. Ah sì, ok, perfetto, quindi nel caso magari carichiamo degli shield shell bank, insomma, o quello che ci pare. Comunque diciamo che per quanto riguarda le optional internal siamo a posto, per quanto riguarda il core internal siamo a postissimo, potremo anche andare a fare un girettino di prova qui vicino, così vediamo anche un attimo come ce la caviamo nel pilotare una nave large. Eccola qui, adesso mettiamo anche la bella telecamera qui dal pad, vediamo se riusciamo a vederci un attimo meglio. Eccoci qua. Perfetto, ci hanno sganciato. Ottimo, ottimo, ottimo.
Ok, adesso pian pianino ce ne andiamo verso l'uscita, anche perché stiamo pilotando un Caterpillar spaziale e vi dico, la sensazione di le dimensioni, insomma, quindi il discorso del il fatto che siamo con una nave bella grossa, fidatevi, si sente tutto. Vediamo anche di evitare di cozzare subito contro lo starport. Eccola qui, adesso fatalità siamo anche proprio tutti neri neri, siamo ancora in controluce, bene dai, allora io direi che finalmente l'acquisto ce lo siamo meritato e cosa fare? Visto che ci siamo, ok, andiamo a divertirci un pochettino, no scherzo, adesso ho un po' di altre cosette da fare, da sistemare con questa nave. Direi che i thruster non si stanno comportando male, anche se non sono i thruster top, sono proprio curioso di vedere nel momento in cui dovessero essere potenziati. Il suono è molto bello, ci piace parecchio, perché non ci fanno... Ok, allora ci hanno dato l'ok per il docking. Visto che ci siamo, facciamo anche un attimo una prova di docking. La velocità nostra attuale è molto bassa, vedete siamo sui 180, insomma è una carretta in questo momento. Dovremo assolutamente fare il potenziamento dei thruster per poter raggiungere una velocità decente di 240-250 in velocità normale e in boost almeno di... oh, ci hanno messo subito qua. E dicevo in boost almeno di 350, quindi sappiate che con un bel dirty drive si raggiungono velocità decenti anche con i thruster. Quindi detto questo, come vedete andiamo a parcheggiarci, insomma abbastanza easy. Sì, magari se devo... ok, non capisco se sono troppo avanti o troppo indietro. Eccolo qua. Perfetto. Diciamo che il primo dock poteva andare un po' meglio, ma avendo poca dimestichezza io di mio con le navi large, tutto sommato non è male. Quindi rientriamo in hangar e come rientriamo in hangar andiamo anche a chiudere il video. Io ringrazio tutti per aver seguito questa puntata e scrivetemi sotto cosa ne pensate riguardo delle navi large, delle mie considerazioni, se concordate o non concordate con me. E a breve con questa nave andremo a fare anche tutti i materiali per le ingegnerizzazioni varie. Adesso l'unica cosa che devo fare è completare l'outfit, quindi mettere tutte le varie armi e tutti i vari dettagli all'interno della nave per poi partire e andare a inserire tutte le ingegnerizzazioni. Quindi la prima ingegnerizzazione che andrò a fare sarà l'FSD, dopo l'FSD andrò a fare il power generator e via discorrendo. Quindi lì vedrò anche per i thruster, dovrò sbloccare un altro ingegnere per un altro update, quindi anche lì ci sarà probabilmente un altro video su un altro ingegnere. Finita questa fase qua, nel frattempo, insomma, comincerò a montare i video sul recupero materiali e dati. Bene, quindi detto ciò, grazie ancora a tutti e grazie a tutti gli utenti che si sono uniti al canale di recente e grazie a tutti gli utenti storici. Saluto tutti quanti, da Gabri, Element One e... oddio, spero di non dimenticare nessuno, Mike74 e Commander Anadon, supporto enciclopedia di Elite e utilissimo compagno di avventure quando purtroppo riusciamo a trovarci, perché come dicevo i tempi sono quelli che sono. Se ho dimenticato qualcuno non vogliatemene, anzi ditemi pure parole all'interno dei commenti, perché me lo merito. Quindi ragazzi, grazie a tutti e Commander Virus 101 ormai non ha più gola, non ha più voce e vi dà un buon transmission out e ci vediamo alla prossima.